Ma che sei scema? Ma lo sai che il fumo provoca meno pausa precoce? È il primo nemico della bellezza, invecchia la pelle, macchia i denti e indebolisce i capelli. Io fassica! Facciamoci un selfie! Orre tu sei scemo! Attento! Chi fuma è scemo, ma anche chi si fa i selfie mentre guida. Guida! Io fassica! Guida! Il selfie! Il selfie!